e voi stiamo parlando di oggetti ai tech vintage se apriamo il mondo console non usciamo più perché c'è chi ci sta scrivendo il commodore 64 l'amiga il vic 20 mamma mia l'atari l'atari vabbè generazione più già eri proprio veramente un extraterrestre per esempio quando ero piccolo io la cosa più figa era avere il sega megadrive si come sala giochi il sega master system è vero li invidiavo tutti i miei amici guarda una figata chi è che bussa chi è chi è ma dai buongiorno provenzano è bello vederti sempre però siamo in diretta lo sai però io ci passo apposta per questo si eravate registrati ma come salutavo allora quasi quasi registriamo da domani ok quasi quasi ti registro la capocciata no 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 americo dai che ho la cervicale uffa ma le ha ammazza ma questo sta peggio di minonna in carriola infatti secondo me ci vorrebbe un po' del tuo po la nota che ha stravolto il mondo della musica bravo vedo che hai imparato la lezione a bippo tu sei vecchio come note del do e re b fa so la si quelle che non se possono sentire vabbè stavolta cosa hai ricantato? ah ragazzi stavolta ho fatto una cosa che quando ha sentito te senti un bullo ma gira su muovi il dito su schiaccio sto bussato e faccio ballare sentiamo presente dai ragazzi che mi faccio diventare tutti i bulli ci bulliamo tutti quanti dai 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 no perché bu. richardina perché è bui sapevo di questa eh non è male tutti in macchina souffader dito meglio non è ce , vai oh oh come è così per me verso l'altro grande americo il po non tradisce mai ma ragà e non tradisce no perché lo faccio io oh state attenti e diffinate le imitazioni che qua ho saputo che c'è uno alle 4 del pomeriggio che me copia e imita ma che voglia mi dico grazie noi andiamo avanti alla prossima bella bella ragà ricordatevi che il botto è sempre uno sa la vita te scaffa tu dai che te cassa dai e giro a su e rimetti per bullo che se balla devo continuare la giornata a fare il dito meglio schiare, stai a casa ciao americo A ragazzo ce la faccio più, ti saluto a tutti i bullet, dai Ago BB I love it